Denuncia di un assessore di Pieve di Soligo. Da poco papà di 2 gemelline cercava una casa più grande, ma si è visto rifiutare l'affitto di un'abitazione perché marocchino, discriminato, dice, per le mie origini. Tir che trasporta una ruspa danneggia il sottopasso lungo la Feltrina, Cornuda regionale chiusa fino alla prossima settimana, pesanti ripercussioni al traffico. Sono stati disposti autopsie ed esami tossicologici sul cadavere di Alessio Milan, il trentenne di Mogliano, trovato morto in mare nel Golfo di Trieste ieri mattina. Le circostanze della morte rimangono da chiarire. Ritrovato in mattinata il corpo dell'escursionista 59enne residente sul Nevegal, di cui i familiari avevano denunciato la scomparsa. Il broker di origini veneziane Luca Andriolo era scivolato in un canalone. A Padova la consegna di un premio di laurea in memoria di Giulia Cecchettin, presenti il papà e lo zio. Le motivazioni della sentenza: per Papagino dolore che si aggiunge al dolore. Arrestato dai carabinieri Asolo un ladro seriale di 47 anni, travestito da ciclista, si confondeva tra i turisti del Duomo e rubava le offerte. Berco, importante risultato raggiunto al Ministero delle Imprese per lo stabilimento di Copparo, in un sospiro di sollievo. Adesso si riapre la trattativa anche per la sede di Castelfranco. Prevenzione dell'obesità e dei disturbi alimentari. Il progetto My Ideal Break porta a scuola idee e ricette per una merenda sana e gustosa. L'iniziativa dell'ULS 2, aperta da oggi al Museo Salce di Piazzetta San Gaetano a Treviso, la sala Casaro, primo e forse unico esempio di uno spazio dedicato a un artista vivente che deciderà anche temi e opere da esporre in futuro. Buonasera, ben trovati, eccoci con l'edizione di Treviso dei nostri telegiornali. Allora, in attesa di proporvi questa storia che arriva da Pieve di Soligo con un assessore, l'avete sentito dai titoli, di origini marocchine, che ha denunciato la discriminazione, non riesce ad affittare casa perché di origini appunto magrebine, sarà pronto tra pochissimo. Andiamo a quel che è successo lungo la Feltrina oggi con un tir che trasportando una ruspa è passato in un sottopasso lungo appunto la regionale a Cornuda, danneggiandolo seriamente. La strada rimarrà chiusa fino alla prossima settimana, con le intuibili ripercussioni al traffico anche del fine settimana. Ci è stato comunicato che la strada regionale Feltrina verrà chiusa al traffico per un tempo che non si può calcolare ora. Speriamo che la prossima settimana venga risolto il problema. Sono proseguite fino alla tarda mattinata le verifiche dei tecnici, dei vigili del fuoco e di Veneto Strade, ma alla fine è stata presa la decisione di chiudere almeno fino alla prossima settimana la regionale Feltrina in entrambi i sensi di marcia, all'altezza del sottopasso lungo la provinciale che collega Cornuda a Covolo, rimasto seriamente danneggiato dal passaggio di un camion che trasportava un macchinario per il movimento terra. Intorno alle 11 il mezzo pesante transitato sotto il tunnel sarebbe stato il gomito della benna ad urtare l'architrave del sovrapassaggio, causando gravi danni. È stato lo stesso autista, una 34enne catanese che lavora per una ditta della provincia di Pordenone, ad avvertire dell'accaduto. Lui nell'immediatezza si è fatto vivo con le forze dell'ordine e questo è già un fatto positivo. Probabilmente si è anche reso conto della gravità del fatto. Certo che adesso mettere in campo tutta una serie di interventi sia di sistemazione che di viabilità diventa veramente impegnativo, sono più comuni coinvolti. Sul posto sono arrivati i vigili del fuoco, i carabinieri e i tecnici di Veneto Strade, insieme ai sindaci di Cornuda e Pederobba, i due comuni direttamente interessati dal danneggiamento e i cui centri abitati pagheranno le conseguenze maggiori sul fronte traffico, destinato ad aumentare nei prossimi giorni in vista delle festività pasquali. È costata cara questa distrazione perché purtroppo ha portato delle conseguenze sul traffico locale importante, nel senso che la direttrice nord-sud sulla regionale Feltrina è bloccata sostanzialmente, sta attraversando i centri abitati portando il disagio che tutti possiamo immaginare. È una disattenzione importante da parte di chi guidava il mezzo, che non ha tenuto conto probabilmente del carico che aveva dietro e delle strade su cui doveva transitare. È un danno veramente rilevante anche per tutto un indotto, quindi purtroppo chi lo ha fatto dovrà pagare in conseguenze importanti. Gli operai hanno posizionato delle reti metalliche
idrauliche per permettere la parziale riapertura della provinciale. Nella provinciale che collega il centro di Covolo a Cornuda per il momento verrà aperto un senso unico alternato in attesa di puntellare il danno in modo tale da poter riaprire sia la strada sotto che la Feltrina sopra. Feltrina invece che resterà chiusa per i prossimi giorni fino a quando il sovrappasso non verrà puntellato e messo in sicurezza. Si può auspicare un'apertura per Pasqua? Me lo auguro perché sarebbe un dramma per i centri abitati di Cornuda e Onigo. Almeno col senso unico alternato potrebbe essere un'ipotesi. Sì, sembrerebbe che a metà della prossima settimana il senso unico alternato sulla regionale Feltrina possa essere preso in considerazione. Agli automobilisti un appello. Chi proviene da nord verso sud si imbocchi per il centro di Onigo, attraverso il centro di Onigo e poi quello di Cornuda. Per chi proviene da sud verso nord, quando arriva all'altezza dell'area industriale di Cornuda, prenda la strada che porta al centro di Cornuda per fare il senso inverso. Incidente questa mattina all'uscita della galleria Montebaldo sulla A27 in direzione nord tra i caselli di Vittorio Veneto Sud e Vittorio Veneto Nord. Un'auto prima ha impattato contro il muro e poi si è ribaltata, ferito lievemente l'autista. All'arrivo dei soccorritori l'uomo era già fuori dal mezzo. I vigili del fuoco accorsi dal distaccamento di Vittorio Veneto hanno messo in sicurezza la vettura. Sul posto il personale sanitario del SUM 118, la stradale per la ricostruzione della dinamica di questo sinistro spettacolare, vedete nelle immagini, e il personale di Autostrade anche qui per la gestione non semplice della viabilità. Andiamo a un altro caso adesso, ci spostiamo a Trieste. Sono stati disposti autopsia ed esami tossicologici sul corpo di Alessio Milan, questo il nome del trentenne originario del Trevigiano, la famiglia è di Mogliano Veneto, lui abitava ultimamente a Peseggia, trovato morto nel golfo di Trieste ieri mattina, perché la sua morte va ancora ricondotta a precise cause, tutto ancora è da chiarire. E del trevigiano Alessio Milan, il cadavere scoperto ieri mattina nelle acque a largo di Grignano all'altezza di una boa che delimita la riserva marina protetta di Miramare. Il corpo, segnalato alle 7:30, è stato recuperato e identificato grazie al pronto intervento di una motovedetta dei Vigili del Fuoco coadiuvata dagli uomini della Capitaneria di Porto. Le prime indagini affidate alla polizia non hanno però ancora permesso di chiarire esattamente le cause della morte. Non è stato riscontrato alcun segno di violenza e pare che il decesso risalga solo ad alcune ore prima del rinvenimento in mare. La polizia locale ha trovato l'auto di Alessio Milan all'altezza del bivio lungo Viale Miramare sulla costiera triestina. All'interno dell'Alfa Romeo Mito di colore nero sono state trovate e poi repertate dalla squadra mobile di Trieste sostanze stupefacenti e farmaci, a quanto filtra tranquillanti. Considerando tutto il quadro dei fatti, il pubblico ministero Federica Riolino ha disposto autopsia e test tossicologici per chiarire la dinamica della morte ed escludere l'intervento di terzi. La scomparsa del trentenne non era stata denunciata e al momento non sono stati trovati elementi chiari che facciano ricondurre la tragedia a un gesto volontario, nessun biglietto né messaggi a familiari o amici. Resta quindi il mistero su quanto accaduto. Verranno scandagliati anche i dati dello smartphone rinvenuto dalle forze di polizia. A Padova adesso la consegna di un premio di laurea in memoria di Giulia Cecchettin, presenti il papà Gino Cecchettin e lo zio Andrea Camerotto. Le motivazioni della sentenza: per papà Gino dolore che si aggiunge al dolore. Dolore su dolore, perché insomma non ci si aspettano certi tipi di motivazione, però ecco, oggi siamo qua per un altro motivo e quindi vorrei rivolgere sempre in positivo e cercare di guardare, diciamo, all'atto proattivo del tutto. È il premio di laurea di Coldiretti in memoria di Giulia Cecchettin, l'occasione per papà Gino per parlare delle motivazioni della sentenza che ha condannato all'ergastolo Filippo Turetta lo scorso 3 dicembre, non riconoscendo però le aggravanti di stalking e crudeltà. Se papà Gino conserva l'estrema pacatezza che conosciamo, più diretto è lo zio Andrea Camerotto, presente perché socio di Coldiretti. L'ho scritto 76 coltellate anziché 75. Non sono in grado di giudicare
chi lo fa per lavoro, chi ha studiato per dare queste motivazioni, non ne ho le competenze, ma sono cose che fanno veramente male. Mi chiedo se con un tipo di linguaggio del genere si possa dire che da domani lui sarà esperto, visto che nella prima occasione era inesperto, inadeguato, nella seconda occasione dovesse esserci, e speriamo di no, possa essere esperto. La ferita sanguina ancora e se la giustizia prosegue il suo corso, ci sono infatti 45 giorni di tempo perché la difesa o la pubblica accusa possono ricorrere in appello contro la sentenza che altrimenti diventerà definitiva, continua anche il lavoro della Fondazione Giulia Cecchettin, alla quale Papagino sta dedicando ogni energia, sperando dal prossimo anno di portare l'educazione affettiva nelle scuole. Una ferita che si riapre anche parlando di laurea. Oggi ne ho viste tantissime lauree, in particolar modo ovviamente non posso non essere triste per quel momento che ci è stato negato, e quindi, però è anche giusto festeggiare la laurea di altre ragazze e sono felice di festeggiare con loro. Un sogno da vedere realizzato. Parlavo proprio con gli studenti poco fa, dobbiamo avere sogni. Il mio è quello di arrivare al 31 dicembre quando la conta di quei femminicidi è ancora zero, ma anche un sogno di poter realizzare la felicità dei miei figli. Voltiamo pagina, andiamo ad Asolo perché ieri pomeriggio i carabinieri hanno arrestato un ladro seriale di offerte in chiesa, colto in flagrante mentre stava rubando le elemosine dal Duomo. Aveva parcheggiato all'esterno la bici ed era entrato nel Duomo di Santa Maria Assunta vestito da ciclista, confondendosi tra i tanti turisti che ogni giorno arrivano ad Asolo. Le sue intenzioni però erano ben diverse da quelle degli altri fedeli, al punto da insospettire il custode della chiesa che ha avvertito i carabinieri. Si è trattato di una operazione fulminea dei carabinieri di Asolo che sono riusciti a cogliere in flagranza questo soggetto che si era impossessato di 100 euro delle elemosine. L'uomo, 47 anni romeno, senza fissa dimora e con precedenti, usava un metro telescopico rivestito di nastro bioadesivo per pescare dalla cassetta delle offerte le monettine lasciate dai fedeli. In una successiva perquisizione i militari hanno recuperato lo strumento usato per i colpi, oltre a poco meno di 900 euro. Ci ha fatto comprendere che fosse responsabile verosimilmente anche di un altro furto commesso sempre con la stessa tecnica nella chiesa qualche giorno prima. Le indagini proseguono perché la cifra recuperata fa ipotizzare che il ladro seriale abbia colpito in passato anche in altre chiese. È proprio un professionista del furto in chiesa. Si era dotato di un sistema proprio di adescaggio delle monetine con una lancia telescopica e questo permetteva una specializzazione, chiamiamola, di questo modo di portare via soldi dalle offerte della Chiesa. Per il parroco del Duomo quanto accaduto lascia un profondo senso di dispiacere. Il dispiacere è duplice sia per il gesto compiuto che è un furto in chiesa e anche per la stessa persona che comunque sicuramente ha un equilibrio della sua vita che deve riuscire a rivedere o a ritrovare. In mattinata è stato convalidato l'arresto, disposta nei suoi confronti la misura cautelare del divieto di dimora nel comune di Asolo in attesa del processo che si terrà il prossimo 27 maggio. Rapina a casa degli anziani genitori dell'avvocato Sossio Vitale. È stata rinviata a giudizio la collaboratrice domestica della coppia accusata di essere stata la basista del colpo. L'anziana Rosanna Vitale, allora 81enne, era stata legata e rapinata nella sua abitazione. Il colpo messo a segno il 21 dicembre 2022. A fare irruzione in casa un uomo travisato con passamontagna con una pistola a giocattolo priva di tappo rosso. Il marito della vittima era fuori per delle commissioni. Quando aveva fatto rientro, suonando il citofono, il malvivente si era dato la fuga con soldi e preziosi. Le indagini della polizia avevano portato a identificare la collaboratrice domestica come basista della rapina.
Il suo complice, l'ex marito, un georgiano con il quale aveva riallacciato una relazione sentimentale, da allora è sparito nel nulla. Lei, una quarantenne invece, difesa dall'avvocato Alessandra Nava, è stata rinviata a giudizio. La donna dovrà rispondere dell'accusa di rapina aggravata, non solo, ma è stata anche accusata di detenzione finalizzata allo spaccio di hashish, sostanza ritrovata nella sua abitazione nel corso di una perquisizione. La quarantenne comparirà davanti ai giudici il 15 gennaio del 2026. Irreperibile invece il marito 39enne per il quale sono state disposte nuove ricerche. L'81enne, sotto la minaccia dell'arma, aveva consentito alle richieste del bandito, indicandogli la borsa e dove si trovassero altri gioielli e oggetti preziosi. Poi l'uomo le aveva tappato la bocca con del nastro adesivo e le aveva legato polsi e caviglie. E ora il caso che vi abbiamo accennato in apertura, destinato a far discutere naturalmente. Cerca casa per la famiglia che si è ingrandita dopo la nascita delle 2 gemelline, ma si sente rifiutare l'affitto per le sue origini marocchine. Protagonista di questo episodio l'assessore al turismo del comune di Pieve di Soligo. Per la prima volta in vita mia mi sono sentito discriminato nella mia città dove sono cresciuto, dove 35 anni di vita li ho passati qua. Una discriminazione che Mohamed Hamouk, assessore al turismo del comune di Pieve di Soligo, ha vissuto durante la ricerca di una nuova casa più grande per la sua famiglia. Mi sono sentito dire che dai proprietari, dopo avermi conosciuto, dopo essere trovato anche l'accordo economico, dopo aver firmato un precontratto, quindi tutto era in linea, un ripensamento con l'esclamazione miei marocchini non affitto, della serie come se tutti i marocchini sono di tutto nervo un fascio. Una risposta, quella del proprietario di un immobile che ha pietrificato l'assessore, mi ha turbato molto. Mi sono chiesto se non ho fatto abbastanza, se non sono abbastanza italiano. Mi ha un po' demoralizzato, nel senso non me l'aspettavo, ecco, una risposta così. Se mi avessero detto no, guarda, ho scelto un'altra persona, o anche a comprare una bugia, avrei preferito. Hamouk è nato in Marocco ma cresciuto a Pieve di Soligo, dove ha frequentato tutte le scuole. Racconta: non ho mai avuto nessun problema qui. Grazie ai pievigini sono riuscito a creare il mio percorso personale, professionale e adesso anche politico. Sono impegnato nel mondo sociale e delle associazioni. Però ci sono piccole percentuali che secondo me hanno in più di dialogo per conoscere chi sia davanti, ecco, per riuscire anche a essere in un mondo un po' più coeso e meno discriminatorio. Questo tipo di pregiudizio di standard penso che nel 2025 non debba esserci, ecco. È una minima parte, perché per fortuna è una città dove sono sempre trovato bene, dove i cittadini mi accolgono sempre in maniera positiva, quindi non ho mai avuto questi problemi. Però per la prima volta c'è stato qualcuno che si è fatto un po' trane in inganno, ecco, mi piacerebbe usare questo termine, da notizie, e ha fatto sì che la mia possibilità di un immobile un po' più adeguato alle mie esigenze della nuova famiglia venga escluso, non per un discorso reddituale o per altre scelte, ma solo perché le mie origini non sono origini venete. Questa mattina, racconta ancora l'assessore, mentre stavo partecipando ad una cerimonia, quando ho sentito l'inno di Mameli avevo il cuore che batteva, ribadendo così il suo attaccamento all'Italia e alla regione che lo ha accolto 35 anni fa. Mi sono veneto, non permetto che certe persone, perché purtroppo hanno una visione limitata. Mohamed Hamouk ha deciso di denunciare quanto gli è successo con un post sui social. E come è successo a me, sono sicuro che succede anche in altre parti d'Italia. L'assessore continuerà la ricerca di una nuova casa, ma è certo che non sarà fuori dalla sua Pieve. Assolutamente no, Pieve di Soligo è la mia città, sono cresciuto qua, non mi sposterò mai, perché come ho detto i pievigini sono le persone meravigliose, ho sempre trovato il massimo supporto e disponibilità. Ora andiamo invece all'incendio che ha interessato una casa colonica a San Zenone degli Ezzelini. I pompieri hanno evitato che le fiamme intaccassero anche le abitazioni vicine. Sono ingenti i danni provocati da un incendio che prima dell'alba, verso le 5:30, ha colpito una porzione di una casa colonica a 2 piani a Carainati, frazione di San Zenone degli Ezzelini. Le fiamme hanno completamente coinvolto il primo piano e il tetto in legno, provocando il crollo quasi totale del manto di copertura.
Il pronto intervento dei vigili del fuoco, arrivati da Castelfranco, con l'ausilio dei volontari di Asolo e l'autoscala di Treviso, ha permesso di circoscrivere le fiamme, evitando che l'incendio si propagasse alle abitazioni limitrofe. Sul posto sono intervenuti anche i carabinieri di Pieve del Grappa. Sulle cause del rogo, che non ha colpito nessuna persona, sono in corso accertamenti. È proseguita nelle ore successive la messa in sicurezza dell'area. Ed è stato identificato l'automobilista che ha provocato un incidente a Coste di Maser. Si tratta di un 74enne proprio di San Zenone a bordo di una Ford monovolume. Mentre stava percorrendo via Bassanese ha urtato con lo specchietto la bici di un 78enne residente a Vedelago. Il ciclista è rovinosamente caduto a terra procurandosi la frattura del femore. L'automobilista si è subito allontanato senza prestare soccorso al ferito. Ad aiutare il ciclista un auto di passaggio che ha allertato poi la polizia locale, il suo M118. È stato lui a fornire alcuni particolari della macchina, il numero parziale della targa. Le indagini, grazie alle immagini delle telecamere di videosorveglianza, hanno portato all'identificazione dell'anziano, che rischia ora la reclusione e la sospensione della patente. E c'è stato un blitz della polizia nel bel mezzo di una festa non autorizzata a Quinto di Treviso col titolare di un locale che è stato denunciato. Una festa con 400 persone che ballavano in un esercizio pubblico nella zona industriale a Quinto di Treviso. All'improvviso sono entrati i poliziotti e il personale di Vigili del Fuoco. Luci accese e musica spenta. Il festino non era autorizzato. Il locale è stato sanzionato e il titolare denunciato. Sulla carta, infatti, la capienza consentita era di 150 persone, ma nel corso del blitz gli avventori presenti erano quasi 3 volte tanti. È già scattata una sanzione di diverse migliaia di euro, mentre il titolare è stato denunciato per la mancata osservanza delle prescrizioni imposte dall'autorità di pubblica sicurezza in relazione alla capienza del locale. L'intervento ha avuto origine dall'istruttoria portata avanti dalla divisione di polizia amministrativa della questura di Treviso, da cui è risultato che presso il locale, pur privo della licenza di pubblico spettacolo, si svolgevano dei veri e propri party con la presenza di diverse centinaia di persone. I successivi controlli amministrativi infatti hanno confermato la situazione di sovraffollamento all'interno dell'esercizio pubblico, con una situazione di notevole pericolo per l'incolumità pubblica degli avventori. La questura, oltre a denunciare il titolare dell'esercizio pubblico, ha segnalato il locale ai fini dell'eventuale revoca delle autorizzazioni amministrative. Andiamo a quel che è successo in città nel pomeriggio. Torniamo sul crack delle banche popolari venete, perché a Treviso si è celebrato il funerale del risparmio con la nascita di un comitato nazionale. A seguire la manifestazione per noi c'era Lucio Zanato. Patrizio Minetello, appena finita questa manifestazione, qui da Treviso parte un'associazione nazionale. Un comitato, praticamente noi andremo a riunire tutte le associazioni, quelle diciamo storiche che hanno combattuto, quelle che stanno arrivando nuove, perché il problema della tutela del risparmio, dei risparmiatori, perché il risparmio teoricamente è tutelato, ma a favore delle banche e degli istituti diciamo assicurativi. Quindi noi vogliamo la tutela dei risparmiatori, intanto vittime, ma anche una legge che faccia dormire sogni tranquilli le persone che si fidano giustamente di una banca o di un'assicurazione. E questo, diciamo, fidarsi, la fiducia che è stata persa con la sentenza Zonin è stata ancora persa di più, perché questo è un incentivo a far peggio per le banche. Ecco, allora oltre a questo comitato avete già pensato a una manifestazione di nuovo a Roma? Sì, adesso organizzeremo, perché noi abbiamo bisogno di ovviamente tanta gente a Roma. Qui a Treviso abbiamo avuto purtroppo tante disdette di persone che non potevano venire eccetera, perché la vecchiaia avanza, abbiamo molti diciamo diversamente giovani e quindi ovviamente quello che faremo a Roma sarà molto incisivo, perché tutto quello che abbiamo chiesto qua lo chiederemo a Roma, anzi sinceramente lo abbiamo già mandato al Presidente della Commissione Banche, che ovviamente
sta già indirizzando la Commissione a guardare anche al passato. Questo dunque l'esito, lo avete visto, della manifestazione. Noi ci fermiamo per qualche istante e torniamo tra poco. Bentrovati, edizione di Treviso dei nostri telegiornali, la cronaca sindacale adesso con l'avvertenza Berco, perché c'è stato un importante risultato raggiunto al Ministero delle Imprese per lo stabilimento di Copparo, un sospiro di sollievo. Adesso si riapre la trattativa anche per la sede castellana, il commento della FIOM CGIL. L'accordo di ieri al Ministero, ovviamente con l'aiuto del Ministro Urso e di tutte le istituzioni presenti, prevede che l'azienda si sia impegnata a ritirare i licenziamenti per la sede di Copparo, che erano ormai in scadenza tra qualche giorno, per cui reputo molto positivo il risultato ottenuto. Quanto deciso a Roma al Ministero delle Imprese e del Made in Italy in merito allo stabilimento Berco di Copparo fa tirare un sospiro di sollievo anche alla sede di Castelfranco, per la quale ora si riapre la trattativa. Noi siamo coinvolti per la ripresa del tavolo sul rinnovo del contratto aziendale, che in questo momento rimarrà congelato, cioè sospeso a fronte di una futura trattativa che inizierà nei prossimi giorni. E questo, per quanto riguarda ovviamente anche Castelfranco, coinciderà con una ridiscussione dell'utilizzo degli ammortizzatori sociali, che sono ancora in corso per la sede castellana. Nei prossimi giorni ci saranno ulteriori interlocuzioni in attesa di una convocazione ufficiale da parte dell'azienda per discutere del futuro dello stabilimento castellano, ma il ritiro dei licenziamenti di 247 lavoratori del Ferrarese ha spinto ad annullare lo sciopero in programma a Castelfranco e ha ridato nuova fiducia ed entusiasmo agli operai rientrati al lavoro con uno spirito nuovo. Facilita ovviamente una pace sociale, chiamiamola così, che ci dà sicuramente più tranquillità nel gestire i tavoli con la giusta serenità e anche la giusta serietà, perché, torno a ripetere, i passi avanti li ha fatti il sindacato attraverso la costanza dei lavoratori e li ha fatti anche l'azienda di fronte al Ministro. E nel frattempo sempre più aziende sono esposte a possibili attacchi alla propria rete informatica. I provvedimenti del governo su questo fronte sono stati il tema di un incontro con le imprese a Palazzo Giacomelli. Il governo chiede più sicurezza informatica alle nostre imprese e non solo a grandi aziende energetiche, industrie chimiche, istituti bancari o enti pubblici come ULSS o amministrazioni comunali. Anche tante imprese private medio-piccole, finora fuori dall'elenco di aziende sensibili, dovranno entro il 2026 dimostrare di avere un adeguato sistema di difesa della propria rete informatica. Ad esempio il produttore della bottiglia. Io, se dovessi scatenare un attacco cyber, non andrei verso il mondo del prosecco, andrei verso chi probabilmente non è a perimetro NIS 2 e ha un oggetto essenziale per il mondo vitivinicolo, che è come la bottiglia di vetro, in modo tale da non farlo consegnare quando quel prodotto, quell'oggetto bottiglia serve per imbottigliare. Tema trattato davanti ad un parterre di imprenditori a Palazzo Giacomelli, dove i vertici nazionali del settore, dal capo del servizio regolazione dell'Agenzia per la Cybersicurezza Nazionale al direttore tecnico capo della Polizia di Stato, hanno spiegato le regole volute dal governo in tema di sicurezza informatica. Indicazioni che, se non seguite, possono portare le imprese a sanzioni anche importanti. Tutto questo per far capire che la sicurezza non è solo nei sistemi di comunicazione aziendale interna o esterna, ma anche all'interno dei macchinari, in questo momento con i software estremamente vulnerabili perché collegati e dialoganti in rete. Voi potete solo immaginare quello che succede su un danno rispetto alla rete informatica può essere moltiplicato alla N per quando quel danno tocca una macchina produttiva di aziende importanti che fanno delle macchine produttive il loro core business. Quindi oggi parliamo di capire a cosa stare attenti anche in ambito di produzione. Di educazione alimentare invece parla l'ULSS e parlerà agli studenti con un progetto denominato My Ideal Break. L'ULSS porterà a scuola idee e ricette per la merenda sana e gustosa, naturalmente nell'ottica di prevenire disturbi alimentari, obesità, anoressia. Dalla taina ai falsi miti della merenda sana, fatta solo di carote e frutta, e verso un'educazione alimentare equilibrata. È questo l'obiettivo del progetto My Ideal Break, ideato dal Servizio di Igiene degli Alimenti e della Nutrizione del Dipartimento di Prevenzione dell'ULSS 2, un'iniziativa che vede coinvolte 13 scuole per un totale di 119 classi e circa 3.000 alunni di elementari e medie.
Nella nostra provincia stanno salendo i numeri, l'8,3% di ragazzi che sono obesi, quindi bisogna educare a mangiare cose sane. Un progetto nato anche per sviluppare un'educazione al cibo che prevenga i disturbi alimentari in età evolutiva come obesità, anoressia e binge eating, di cui sempre più adolescenti soffrono. Ai bambini e ai ragazzi è stato dato anche un ricettario con ricette di merende facili e buone da poter preparare insieme ai genitori. L'idea è quello appunto di andare nelle scuole, proporre questa nuova alternativa ai ragazzi e soprattutto ai genitori, in modo tale da creare questo connubio tra genitori e figli per portare avanti una salute. A firmare i disegni una giovane illustratrice bassanese. È un messaggio che a me comunque preme molto e che mi sta a cuore, quindi sono felice di aver partecipato e penso di aver anche colto bene quello che volevano le dottoresse da questo progetto. Gli obiettivi principali sono sicuramente di promuovere il rispetto ambientale ed ecologico attraverso la riduzione dei rifiuti, un aspetto relazionale migliorando e dando occasioni di incontro tra bambini e genitori, e l'ambiente anche alimentare, nutrizionale, per un'alimentazione migliorata attraverso una riduzione delle merende preconfezionate e l'uso invece di merende prodotte in casa. Dal 15 di aprile al 6 maggio Treviso ospita il Festival della Libertà Ritrovata, progetto promosso dall'Istresco, l'Istituto per la Storia della Resistenza, in occasione dell'80° anniversario della Liberazione. Il festival nasce con l'obiettivo di condividere con la cittadinanza la memoria storica legata al periodo della Seconda Guerra Mondiale. Treviso, decorata nel 1948 con la medaglia d'oro al valor militare, visse in prima linea i drammatici eventi successivi all'8 settembre 1943. Nei giorni della liberazione dal nazifascismo, tra fine aprile e inizio maggio del 1945, la città fu teatro di scontri intensi ma anche di straordinaria partecipazione civile. In programma, per celebrare gli 80 anni da quei fatti, itinerari nei luoghi della memoria, mostre, concerti, letture, eventi per le scuole e laboratori dedicati ai più giovani. Aperta da oggi invece al Museo Salce di Piazzetta San Gaetano a Treviso la Sala Casaro, primo e forse unico esempio di uno spazio dedicato a un artista vivente che tra l'altro deciderà anche temi e opere da esporre in futuro. Una sala museale intitolata ad un artista ancora vivente che decide tra l'altro autonomamente il tema e la disposizione delle sue opere in mostra. Accade a Treviso, al Museo Salci di Piazzetta San Gaetano, dove è stata aperta ufficialmente la sala Renato Casaro, dedicata all'ideatore e realizzatore di innumerevoli locandine cinematografiche. Maestro, di solito le stanze le dedicano quando si passa a miglior vita, invece a lei le hanno dedicate in vita, è già un passo in avanti. Direi enorme, un passo enorme, perché veramente è un onore per me poter gestire, proprio vivere questo spazio. È un momento particolare per me perché soprattutto questo è dedicato dal Museo Salce, Treviso, è tutto collegato, io trevigiano, girato il mezzo mondo, però oggi sono tornato qui a Treviso e quindi sono onorato che mi abbiano dato questa possibilità. È il minimo, un grande maestro come questo, dedicare una sala da vivo che possa poi organizzare, gestire, pensare come meglio crede, anche perché ha lavorato talmente tanto che almeno avere la possibilità di mostrare tutti questi bozzetti, perché in realtà noi vediamo sempre il manifesto finito, ma tutto il processo che c'è prima, chi è che lo conosce? È un giusto tributo, diciamo, di riconoscenza a una persona che ha lavorato tanto e che ha scelto poi il Museo Salce per donare una parte della sua collezione. Ecco perché più che cartelloni e locandine, qui ci sono le idee appena diventate immagini. Così si scorge il lavoro minuzioso tra matita, pennello e aerografo, ma anche, come in Amici miei, il connubio tra disegno e fotografia. Non solo una mostra quindi, ma una vera galleria scolastica anche per giovani illustratori. Vedere i giovani interessati è veramente piacevole, ma soprattutto interessati nella tecnica. Oggi loro sono abituati, sappiamo, alla Photoshop, eccetera. Quindi sono un po' disorientati, ecco. Però c'è uno spazio anche per loro perché, diciamo, nella fumettistica
ci sono tante possibilità insomma, di disegnare copertine nell'editoria, ci sono spazi nell'edite libri, copertine di libri, disegni interni per i ragazzi, insomma c'è da esibirsi anche a mano. Manualità e soprattutto talento per il maestro Casaro, vera risposta all'intelligenza artificiale, oggi capace di trasformare la realtà in fumetto giapponese. Questo mi fa impazzire, guarda, mi fa impazzire perché io forse sarò un po' troppo retorico, forse anche un po' superato. Con l'intelligenza artificiale non si potrà mai fare mostre di esibirli così. Andiamo adesso alle previsioni del tempo per il fine settimana con il nostro generale Giancarlo Iannicelli. Un residuo di alta pressione protegge ancora le nostre zone e garantirà qualche ora di tempo ancora soleggiato. Come evidente dalla carta del tempo, vedete un sistema perturbato più organizzato tende a invadere un po' la nostra penisola e soprattutto si anticipa con questa linea di instabilità che porterà a un peggioramento sensibile. Un peggioramento poi aprirà la strada a correnti occidentali che daranno precipitazioni intermittenti ma ricorrenti per tutta la prossima settimana. Più in dettaglio quindi prevediamo per domani ancora cielo in prevalenza sereno, tutto al più una velatura durante le prime ore. Per domenica inizia una variabilità, quindi qualche nube nel cielo, poi un graduale peggioramento più sensibile alla seconda parte e in serata non è esclusa qualche precipitazione, ma le precipitazioni saranno più presenti anche se a carattere intermittente con qualche temporale, anche soprattutto per la prossima settimana, iniziare già da lunedì. Poi arriveremo a Pasqua, per ora per Pasqua e per Pasquetta c'è una variabilità, non vogliamo essere negativi, però confermeremo. I venti intanto sono deboli, sono variabili con qualche rinforzo, le temperature sono ballerine, passatemi il termine, le minime vanno dagli 8 ai 12 gradi, le massime purtroppo con il cielo coperto, soprattutto da domenica della prossima settimana, non andranno oltre i 17-18 gradi. L'Alto Adriatico è quasi calmo a prossime ore e poi tende il moto ondoso ad aumentare. È tutto. Queste dunque le previsioni, noi adesso ci spostiamo nel bellunese. Pagina delle notizie da Belluno che parte necessariamente con il ritrovamento questa mattina del corpo dell'escursionista 59enne residente sul Nevegal di cui si erano perse le tracce, di cui i familiari avevano denunciato la scomparsa. Purtroppo hanno trovato la persona, può raccontarci un po' lo svolgimento delle operazioni, come si è arrivato a individuarlo? Allora, innanzitutto è stata trovata la macchina al sentiero di accesso per il Monte Sperone, presso il parcheggio. Successivamente, con un sorvolo che è stato fatto con l'elicottero dell'Air Service, abbiamo trovato in cima alla Croce di Susin la sua firma, la firma purtroppo dell'escursionista che era arrivato il 1° di aprile. A individuare in un canalone, circa 100 metri sotto la Croce di Susin, verso la Croce di Maras, il corpo di Luca Andriolo, il 59enne veneziano di nascita ma bellunese di adozione, è stato l'equipaggio dell'elicottero Drago 149 dei Vigili del Fuoco del reparto Volo di Venezia. La montagna che amava lo ha tradito, la discesa dalla Croce di Susin gli è stata fatale. A fare la segnalazione della scomparsa la sorella Doretta, che abita a Breganziolo e che aveva pubblicato un appello su Facebook. Dopo 10 giorni senza notizie, che si trattasse di un allontanamento volontario è stato escluso quando i carabinieri hanno rinvenuto la sua auto parcheggiata all'inizio del sentiero per il Monte Sperone. Da quel momento sono state avviate le operazioni di ricerca che hanno coinvolto oltre 20 vigili del fuoco, unità cinofile e volontari, oltre al personale del soccorso alpino, anche della Guardia di Finanza. La salma è stata individuata una cinquantina di metri sotto il sentiero, con copertura del corpo da parte di foglie, il che ci fa pensare in effetti che lui sia caduto da più giorni. I familiari sono stati tenuti in caserma, lontani dal luogo del ritrovamento. L'equipaggio dell'elicottero Drago ha proceduto al recupero della salma, che poi è stata messa a disposizione dell'autorità giudiziaria.
A Belluno oggi l'atto finale del percorso sulla sanità in montagna, occasione di confronto per affrontare le sfide dei territori più periferici. Un confronto pragmatico durato un anno che ha visto oltre 200 tra professionisti sanitari, amministratori locali e rappresentanti del volontariato lavorare in team per capire come affrontare al meglio le criticità delle aree interne segnate da spopolamento, distanze geografiche e difficoltà di accesso ai servizi. Salute oltre la città, il messaggio lanciato da ULSS Dolomiti che dal 2024 ha coinvolto tutte le aree territoriali di sua competenza, Feltre, Pieve di Cadore, Agordo e Belluno. Ci siamo confrontati, abbiamo visto dove possiamo migliorare, dove possiamo anche dare noi qualcosa agli altri. Sono emersi una ventina di progetti che stiamo portando avanti. Tra questi modelli innovativi di assistenza domiciliare, prevenzione e potenziamento della telemedicina. L'obiettivo è quello di portare le cure sanitarie il più vicino possibile al domicilio della persona, sia essa la civile abitazione, la casa di riposo o quant'altro. Ci stiamo, riuscendo in parte, c'è ancora molto per carità da lavorare, però i progetti emersi dalla telemedicina allo sviluppo della rete dell'urgenza e dell'emergenza ci stanno dando, delle indicazioni e anche dei risultati importanti. Un laboratorio di idee ed esperienze da esportare. Certo, c'è innegabilmente da lavorare. Lo stato di avanzamento delle progettualità riguarda le reti di comunità, l'accessibilità e la prossimità dei servizi per la salute mentale, senza scordare la formazione e attrazione di personale in una terra verso i 5 cerchi olimpici. Una sfida importante che abbiamo raccolto, che stiamo già provando sul campo con degli eventi di prova, vedi Coppa del Mondo. Il 12 si parte a Cortina il mondiale di curling juniores, quindi anche lì è un altro test di prova, abbiamo fatto quelli sul bob e avanti. Più forti con le comunità e l'autonomia energetica, questo è il titolo dell'incontro svoltosi a Sedico nella sala convegni del Polo Culturale. Dopo quelli svolti a Verona, Vicenza, Treviso e Rovigo è stata la volta della provincia di Belluno per la presentazione del nuovo portale UI Veneto Verde Energia. A tal proposito, se si parla di fotovoltaico nelle zone montane, le ore di irraggiamento utili per far funzionare un impianto sono poche. Le fonti principali per il bellunese e la montagna sono invece le biomasse e l'idroelettrico, che garantiscono un funzionamento continuo con un potenziale annuo superiore a 8.000 ore di produzione. Tutte riflessioni svolte naturalmente nel corso di questo incontro. Era l'ultima notizia per questa edizione. Io vi ringrazio come sempre di essere stati con noi. Tra poco le previsioni del tempo. A voi tutti una buona serata. Arrivederci.